Come è che sono più alta di te? Per me, non rinomante Vai qui dentro, se puoi, se la fai Poi... Un piede in alto qui E questa se riesci, sarebbe carina C'è qualcuno che sta morendo qui Io, io, tipo la prima che è Ragazzi sai che sotto sotto a tutti? Io Foodersò ne ha detto io E mi sono schiacciato da questo Così, pitta morbida bravissimo e queste chi è la sorella di Ciacchi? io quel piede che esce da in fondo bravo, sorella di Ciacchi dai ragazzi ragazzi, tutti in posa scusa tutti in posa oh aiuto aiuto sono morto Marione ma tu stai bene oh merda bravi